Mario, ingenuo che non sei altro, ma l'hai capito o no che stasera ti tiriamo giù il locale? Vogliono parlare un po' di più, vogliono sentire tirare la testa Un musical è vittratto nel bar Mario? Oh, una figata! Ti ho portato anche la mia ragazza, quella per cui sei cotto marcio Sei patente? No! No! Siete scegli! Siete scegli Ci sotto? Siete scegli... Siete scegli... Siete scegli...